Musica Animale animale bentornati in questo nuovissimo video Oggi giocheremo a Gears 5 Mi hanno regalato un xbox Mi hanno regalato il bomberino di Gears Oggi siamo noi mates Un bot di pro player di Gears Ci divertiremo tantissimo Oggi abbiamo Gears gratis perché? Perché l'abbiamo avuto grazie a Game Pass Ultimate Che ti dà 100 giochi Ti dà Gears 5 Ti dà l'Xbox Live E un bot di roba Quindi raga Prendetevi l'Xbox Game Pass Ultimate E giocate insieme a noi su Gears Caricate tutto questo gioco È bellissimo Comunque raga Le squadre sono Anima Razzo Esetto E Surry Contro le 4 Si vince easy Buon video Siamo pronti Prima partita Come potete vedere qua Sono insieme a Razzo Sono insieme a Esector E insieme a Surry purtroppo Dall'altra parte della squadra Ci sta Il buon Stefano Il buon Giuseppe Insa E Wizard Surry mi raccomando La motosega è sempre alta Avanti a destra poi La seguo la seguo direttore Chi è il primo a morire? Si dietro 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 Ho seccato uno Raga sono camperati dentro al cortile Dello di distanza lo so Faccio il giro lungo Passo dal fienile Ovviamente Sì va bene Questo è un po' aggressivo però Scusate Spara no? Spara no? Vado a prendere Esector Guarda avanti Guarda avanti Rega sono morto Ma no Cazzo mi si puoi Cazzo mi si puoi Primix Primix Ci siamo uccisi Sasha Chi è questo? Ok Surry Una marmaglia Una munita Una munita Ma questo è fortissimo Surry ti vedo bello carico mi piace Aiuto Ehi Gravati di metto Ha battuto anima Fatto anima Che casino c'è raga sto sto gioco Si si Ha toccato un altro Vai No è sorrida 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 Piano attenzione Dentro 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 Ho fatto l'azzo Dai che sono chiusi come i topi In gabbia Ho visto ho visto Raga busciamo Dino due Dino due Sì si busciate a destra Adesso incrociate a destra Vai che vanno tutti Ci vanno tutti Dai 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 Nice Ragazzi qua ce n'è uno solo Venite Che è quello Andiamo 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 E' una zero per loro Eh vabbè ci sta Buona raga Proviamo a mandare a destra Adesso A destra C'è dal cecchino Bravo bravo Bravissimo Ho fatto Mi è vincita la galata Che è questo Ciao esector Bravissimo Bravo Surry Ammazza il papone No vabbè Dove l'ha preso Che botta Cioè no Ma come Oh sono qua dietro Oh Fatto razzo Dai ci chieppiamo ancora però Piazza qua Occhio anima arriva Occhio Oh siamo circondati bro Stiamo attenti a non morire adesso Vediamo il vantaggio Eh vaga È morto è morto Io volevo bagniamo tu segno La prima è dei bambini La seconda E dei pro Razzo ci sei? Assolutamente si Ese? Sì Sì Vabbè a Surry neanche chiedo Lanza era da lontano Surry Io finché non vedo una moto segata da parte tua Non me ne vado Eh ho già molto segato ragazzo Ciao L'ho molto segato Ok Non l'ho fatto Jack è andato Vai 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 Fatto? Ho fatto uno Bravissimo Ma come? Mostro Mostro Eh vabbè Madonna quello che campera con la pistolina Adesso che alzo gli do una testata in bocca Non muore Dietro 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 Razzo dietro Interessa basta Vai pusha pusha Vabbè questo ma qui ci vede Ciao No dai che palle Guarda abbiamo moto segato anima Niente Sono i due di me Sono i due di me Aiuto paura Potevi segarmi Ma sono da solo? No raga Ma così non vale Dov'è? No no Ho moto segato Ho visto Ho moto segato tre persone Ma vabbè che siamo tutti insieme ragazzi Siamo tutti insieme Raga hanno due addosso però Per favore incrociate Ucciso Ucciso uno Ucciso No Ah ben fatto Divento divento vai Una terra una terra Bravo Mi nasce l'altra Non crepa mai Vai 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 Ho fatto uno 14 secondi eh Sì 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 Questo qui di questo Faccio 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 Nice Buona 10 secondi Prenditi poi eh Ho fatto uno Ho fatto uno Ho fatto uno Motolove Molto topo Vorrei plus Come un biscotto Dai un colpo ma sempre Ma come è possibile Bravissimo Cos'è Stefano? Seguiamolo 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 Ma parecchio Seguiamo Oh Quanti siete Seguiamo Bello C'è free sniper a destra Ah ok Non accettare la scuola Ecco l'ho fatto Guarda che va a terra Ma quale? Ah è tipo il drop shot È una pappa che va Ma non c'è Kino Ma gli hai dato un cazzotto in bocca Gli hai dato Vieni qua Wizard Dietro dietro Sì sì Ok esatto Non perdete kill Non morite Alzami Sono morto Attenti Da me Basta con sta fotosega Manca uno ragazzi Chi è rimasto? È di uno Stefano ragazzi A voi morire No Ciao a casa Sì C'è il cecchino a destra Non state voi due State con noi Bravo Pulita sta kill Spazza via Le caramelle La bomba L'ho ucciso Mi pusha Stoccato Ancora lui Attenti In blood Ho otterrato L'ho otterrato Stefano L'ho otterrato Stefano Mentre il scarabatto ce n'è uno Lasciami per terra Attenzione Stepri contro tutti Dai a step Ce l'ho ieri Eh volevo Volevo attaccarmi Noi Vieni troppo il cosa Noo Che ansia Ma come che ansia Non hai detto una parola in tutto il video Una che ansia Stavo nascosto per cercare di fare i meno morti possibili Ho fatto due Bra Bra Hai giocato benissimo Su Da noi sta salendo Mi pusharò Mi pusharò Mi pusharò Arrivano con cecchino Raga è tattica la partita Io sono Buon appetissimo Ma che cazzo Ma vedrai campera come non mai campera Arrivo Ok ho preso Ho preso quello da dietro Cecchinato uno Occhio che c'è uno Occhio che step Mi ha cecchinato raga Mi ha cecchinato razzo Cavolo Raga levate il cecchino Al razzo Ragazzi meno male che abbiamo wizard Raga Raga cecchino Levate il cecchino al razzo Anche due palle Io sono un po' camperato Ma cerco di andare da dietro Qua c'è il mostro Sono in tre Sono in tre Noccato uno Preso Ok l'ho atterrato Aspetta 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 Vai ste che stanno pushando Avanziamo Davanti Davanti Devi due Davanti Davanti Fusciamo Inter Atenti Ha preso col cecchino Scherzo Ragazzi 55 secondi Che sta succedendo Partita tesissima Dobbiamo pushare Dobbiamo mettere una testa Dobbiamo far saltare Ah io ho finito i colpi del cecchino In mezzo cecchidono male Sono qua al centro raga Due al centro Due al centro Due al centro Avanti a me Avanti a me solo Vai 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 Nooo Stavo niente Stavo niente No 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 Bella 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 insa Ha battuto Vai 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 andiamo dall'ultimo Dall'ultimo Ragazzi la vita La vita wizard Bella insa Ehi Animale animale Questo video può concludersi qua Spero vi sia piaciuto Abbiamo giocato Ci siamo spaccati Allegnate Mi raccomando Compratevolo tutti Gears 5 Perché è una cosa incredibile Ed è anche il primo gioco A cui ho giocato Prima di intraprendere Questa avventura su youtube Mi raccomando Lasciate un mi piace Vi potete iscrivere al centro Guardare altri miei due Bellissimi video E non ci si becca Ad un prossimo video Stay angry Stay angry 1 6 go